musica una que el ayudo vamo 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 bravonino, bravonino vai bene faccio l'auto grande venga ragazzi vai ok che a me buonissimo no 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 eh eh ragazzi ma fa male che una pista bravo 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 mi fo mi puoi dai bravo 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 4 4 4 4 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 10 12 Prova! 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 Grazie per la visione!